Devono... via! Partiti! Conduce Miss Dronio davanti a Sebi Fly, Galilivia, Charity Line, La Salli, Road to Sky, White Flower e Lucky Serena. Dopo 300 metri di corsa passa Sebi Fly davanti a Galilivia, Miss Dronio, Road to Sky, Charity Line, Lucky Serena, White Flower e La Salli all'inizio della curva. In vantaggio Sebi Fly davanti a Galilivia con all'interno Miss Dronio, seguono Charity Line con all'interno Lucky Serena, poi White Flower e La Salli poco prima dell'ingresso. E' in vantaggio Sebi Fly davanti a Galilivia, Miss Dronio e Lucky Serena. I cavalli entrano in dirittura con Sebi Fly in vantaggio davanti a Galilivia, Charity Line, Road to Sky, White Flower, Galilivia, La Salli e Miss Dronio. E' in leggero vantaggio Lucky Serena attaccato all'esterno da Charity Line, tra i due White Flower, seguono Sebi Fly, Galilivia, Miss Dronio e La Salli. E' in vantaggio Lucky Serena attaccato a centropista da Charity Line, seguono White Flower, Sebi Fly e Galilivia. Conduce Lucky Serena attaccato all'esterno da Charity Line, passa Charity Line davanti a Lucky Serena, White Flower e Galilivia. C'è molto da lavorare, ma il buongiorno si vede dal mattino, è il mattino di Charity Line, è sereno, una grande Lucky Serena comunque ha cercato di contrastare la vincitrice fino all'ultimo. Se vinci hai ragione.